Brinda, compare Turiddu. Viva il vino spumeggiante! E tra i sassi risuonano le arie immortali della Cavalleria Rusticana, la novella di Verga musicata da Mascagni. Un nuovo progetto della Fondazione Matera Basilicata 2019, coprodotto con il Teatro San Carlo di Napoli. In anteprima mondiale un allestimento inedito dell'opera lirica, uno spazio scenico unico, la piazza di San Pietro Caveoso, cantanti a diretto contatto con il pubblico, immagini in grandissima scala proiettate sul roccione dell'Idris, 200 cittadini materani che si sono messi in gioco, partecipando attivamente allo spettacolo. E con il prologo I sette peccati capitalistici, il regista Giorgio Barberio Corsetti ha vinto la sua sfida di presentare l'opera lirica, certo, ma anche l'afflato di una comunità, impegnata in un grande lavoro dell'umanità, proprio come i sassi di Matera. Il mondo del fare, dell'operare, va abitato. E così sono rivissuti l'amore e le gesta di Turiddu e Lola, di Alfio e Santuzza, protagonisti siciliani in Basilicata, grazie alle note del livornese Mascagni. Entro il 2020 la Cavalleria Rusticana verrà distribuita nei cinema d'Europa, Corea, Stati Uniti e America Latina.